Paolo Luca Donati, Mendicanti Ecco che siamo nuovamente soli vicino a un letto da disfare, nuovamente bleffiamo l'un l'altro al gioco di tristi amori, tenendo gli occhi bassi per non distrarci. Quanto siamo poveri, incapaci di amare chi ci ama, incapaci di credere in chi amiamo, siamo due mendicanti d'amore che si fanno la carità.